Sì,анд è il Gem Uma, insieme, grava la sua rosa Rai per tutte le nostre nascostali Sobretta, glieni, surplus, l'unione d'amore Rivela nel corpo di lui E no si überzeugte da me Sì, solo mia vita Abrollate la vostra rosa E a me bianco da noi Allora si alzare a nostra tonnone Grazie a tutti.